sapete a stora qui non t'avia stella e l'ora di yoga. E l'ora lampara. Perché l'ora di... Zabiantoni. Allora diremo insieme. Salute a tutti e felici di ritrovare stasera non t'avia stella e Mura Yoga insieme ai Sabiantoni, due belle squadre e attenta ai nomi, attenta ai nomi. Posto che stasera riceviamo la squadra di Zumeroni, Marie, Pier Nicola e Michele. Salute. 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 Ça doit être de la fausse modestie. Allez, parlez-tu di sa squadra. Allora, abbiamo passato da 3 UAC al liceo agricolo di Uorgo. Dunque? E non abbiamo 2 UAC agricolo per fare i bastori. Erati in terminale tutti quanti voi siete. Che ti la va dopo allora? Abbiamo dagli UAI e Begore, e lui è Gabre e ella è Begore. Bah, l'avenir è là, tu as dit là. E perché i Zumeroni? Siamo tanti studi. Bah, chi sono i Munasa? Ni Munasa. E sapete contro quale è la giocata stasera? Perché da un canto abbiamo i Zumeroni, poi dall'altro canto abbiamo la squadra di Astuti. François, Paul-André e Alexandre, salute. Misibar che vi conoscete, eh? Perché? Perché vi conoscete? Siamo nello stesso liceo. Il liceo agricolo di Borgo. Ma mica stessa terminale, eh? No, Che fate voi? Noi abbiamo fatto una terminale tecnologica. Tecnologica? Ma chi ti è diventato dopo allora? E certi sono stati là in agricoltori e certi continuisce per lavorare nel mondo dell'ambiente e dell'agricoltura. Ecco, se mi felice stasera di ricevere questa gioventù che la lavora, quindi noi forza e vi daremo quali sono i Zumeroni e la tutti stasera. E voglio salutare mi Sabiantona, a me Patrizia Catacceca, per piacere. Buonasera. Salute. Allora, io dico che già i Zumeri non sono mica vesti, no. Sono a studi i Zumeri. E che quando legge non sono mica a studi, non sono mica d'accordo perché hanno avuto uso acqua e poi per fare il bastore ce l'ha a studio. Dunque, a studi saranno. E mo la sapete stasera, se i Zumeri sono astuti e se l'astuti sono i Zumeri. E qui ça la fare. Sono tutti a studi. Ça devient trop compliqué pour moi. Allez, giughiamo a raffica. A raffica, allez. Sapete chi ci vuole rispondere il più presto possibile. Mettete le mani in alto fondo. Allez, ascoltate la prima domanda. In corso, una lingua corsa, le dîner si dice cena. J'ai pas encore fini. Lo so, ci appiccia più fuori possibile. Avvina di domanda. Lo so. In corso dîner si dice cena e come si dice souper o ripasto fatto anche più tardi a sera. Dunque la vostra risposta? Dopo a cena, E ti picchiata, va, ci le risponde, Dopo a cena c'è? Non lo vedo più. Sopra cena. Sopra cena. Sopra cena. Allez, on dit oui. Se sopra cena non si fa mica tutte le sere, piuttosto all'occasione è veste, come Natale, quando lo si mangia di nu a mezzanotte. Et comme lo dici all'altro, c'est pour le public. Si soffia mai in silenzio. Voilà. Un'altra domanda. Che città di un mezzogiorno di Francia è capitale mondiale di un profumo? La capitale mondiale du parfum, c'est? Grasse. Risposta 1. Bravi, questa è bella. Allora, grazie di Ebera che ha sviluppato a partire del XVI secolo un'attività in Giraugodio e belle, dunque, ma sapete come lo si lavora, già la mette a moio, eccetera, dunque è belle e buzzano. E egli hanno avuto l'idea di metterle a moio in un bagno d'acqua e di fiori, e dunque da dando è diventata la capitale di un profumo.
Grasse, capitale dei parfum, bravi. Un'altra domanda. Ponuese, calabresi, cagarrognoli, pinsuluti o indiani? Parliamo di I Vighi. i Vichi. Risposta una. Bravi. Cosa bella questa. Con che animale di legno i grechi arrivarono a entrare in città di Troia durante la guerra di lo stesso nome? O cavallo. Il cavallo, il famoso cavallo di Troia. Di tre. Risposta una. Allora, Gibu e Deli, come si è passato l'affare? A sapete, come si è passato l'affare? Secondo Omero. Hanno fatto un cavallo e si sono messi dentro Prendere un gol. e l'hanno fatto passare per un regalo. Ecco, hanno grigliato i troiani che lo fossi un dono idi e così, e beh, sono entrati in della città e dopo i isolati sono sortiti da non stirpare da tutto il mondo. Non ho un'idea di... Ulisse, Ulisse. un malignone. Come? Bravi, risposta buona. L'ultima domanda di sta raffica. Il canto di l'orso di un gruppo Coscienza è l'inno di chi squadra di Vallone? La SEA. La CA. La CA. Oh, c'est comme ça. Oh, Et c'est bon, risposta buona. Allora, tra i Sumeroni e l'Astuti, semi a tocca a tocca. 40 punti, ma siete in testa con 60 punti, bravi. Belle squadre, allez, continuiamo ancora a varia via. Allez, diciamo a varia via. A ogni domanda c'è 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Rispondete bene. Allora, cominciamo con i Sumeroni. Tocca a voi di rispondere. Ascoltate la domanda e dopo le proposte di Patrizia. Fordi a pianta, a cipolla, podinoese. Allora, Boesse, un orologio rosso di stacca, donc una montre Gousset, un nome gorso di biceps, o allora un piatto sischese di Sisco. A cipolla, allora. Di un orologio. Chi è a Gibola? Di un orologio. Questo. Di un orologio. Di un orologio. L'orologio, no? Mi tocca a voi di rispondere. Mi rispondete. Un orologio. L'orologio, un grosso orologio di stacca, la montre Gousset. C'est ça, risposta buona. A Gibola, a forma d'ondola gonna. Allez, a noi. Chi pione di un gioco di scacchi, giusto appunto, un si può spiazzare che in L. 3 proposte di Patrizia. Allora, Voilà, dai il tuo tempo. Io e 3 proposte quantunque, un cavallo, donc un cavaliere, un cavallo, l'alfiere, le fou, o a regina, la reine. O cavallo. E un cavallo, risposta buona. Risposta buona. Sapete, sa bradiga è tanto esperta quando scuole che i zideli hanno tutta una nozione, anche se non giocano mica proprio, hanno una nozione di scacchi. Dunque, un cavallo in L, l'alfiere, le fou, si spiazza di traverso in diagonale e a regina. Di tutte aperte. Vedete chi ha sanno. Allez, un'altra domanda. Di chi viene la parola jacuzzi? Allora, jacuzzi seria da un giapponese jacuzzi che vuole dire bagno volante, da un nome di un vino agidoso o a casa degli inventori. Le jacuzzi. Giapponese, vino, allora quello che l'ha inventato. Chi l'ha inventato? Allora, chi mi dice? Quello che l'ha inventato. Quelli che l'hanno inventato. La casata di inventori di Saria Ujo Jacuzzi. E perché no? Mica giapponesi, sono molto qui, jacuzzi. Risposta buona. Risposta buona. Allora, dunque,
Sì, sono i Vradelli Jacuzzi, che erano originari di Uvriuli, che l'hanno inventati. Si sono stabiliti in 56 in America e che erano fine dagli anni di Uvriuli. E hanno creato questa marca qui, dunque lo jacuzzi. Ecco. Allez, l'ultima domanda di Savaria Via. Scrivano e critico letterario nato in Bastiglia fu eletto in 2001 all'Accademia francese Parlemo di. Allora, seria Angelo Rinaldi, Marc Vumaroli o Dominique Bona. Rinaldi, Vumaroli, Bona. Critique littéraire, écrivain, né à Bastia et entré à l'Académie française en 2001. C'est quoi les trois noms? C'est pose à peine. Ouais, Fumaroli ou Bona? Angelo Rinaldi, Marco Marco Fumaroli et Dominique Bona. Je sais pas. Rinaldi c'est avant, il est mort. C'est Bona. Bona ou Fumaroli? Accademia francese. Bona. Scrivano Astiaccio. C'est Fumaroli ou Bona? Des deux. Bona qui va acheter un jour. Bona. Bona. Et là, j'ai entendu personne souffler. Hein. C'est dans ces moments-là qu'il faut savoir souffler. Non, non era Michael, vuol dire Angelo Rinaldi. Allora, non è mica Bona. No, non è mica Bona. Di Rinaldi. Allora, Rabia Montpellier. avete 40 punti comunque. Ma i numeroni sono in testa. E noi la continuiamo da qui una stondetta. Un tempo per noi di salutare una persona qui, una socio, c'est l'association Art Expo qui expose des peintures aquarelles depuis 10 ans. Vous êtes où? Vous êtes là? Salut, merci pour la piqûre. E Mula giocava a Trappola. Allora, a Trappola sono domande preparate dai nostri candidati e poeti dunque scamica in sa Trappola. Allora, con quale abbiamo cominciato? Allez, abbiamo cominciato con però a squadra di quelli che sanno tutto. E allora, bon. Lei ti ha imparato al liceo o chi? No, sappiamo già qui. Bon, ça va. Come si chiama a Petra Tondola strascinata dai voi in Ladia? Udribio. Lei ti ha imparato al liceo No, o va. sapeva di E questa valore. T'ha una radio? T'ha una radio Udribio. Risposta buona. Non ci scordiamo che li so. Fuduri Bastori che li conoscono tutta la tradizione di Usumina, di E a mano detto, Riviera. a mano detto, le Asani. E allora, gli Asani o no, ci sta qui? Ma. Storia corta, allez, me la dico così. Qual è un nome di un primo giornale scritto usano in lingua corsa in 1896? Il nome di un primo giornale scritto usano in lingua corsa in 1800. A Cispra. Ma in 1896 il primo giornale scritto usano in lingua corsa era a Tramontana di Santo Casanova. A Gispra direi in 14. Eh ouais, mon pote. A Tramontana. Bon, 40 punti, hein? Peut mieux faire. 187 in testa, 180 punti bravi. Dunque per ora i numeroni sono in testa davanti la tutti. Ma, come Mula gioca a usciare a capo, tutto può scambiare. Allora, per usciare a capo di stasera, Mula cerca una personalità. Allora, una personalità corsa. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, da Monascida, in Ortale Aligiani, in 40, a Giubroa da Troa, a Barolla Iusta, in francese e di sicuro in corso. Dunque, un uomo che è nato in Ortale Aligiani, in 40, e si tratta di Barolle.
Non avete mica un'idea, no? No. Allora continuiamo un po' e passi 50 punti. A modo mio, ho stinzato la lingua all'insù, d'altronde parlo come un libro, e quando non basta, a un'epoca io posso dire no, fa cantare. Ha scritto un libro, ha scritto un'epoca di canzoni di no. E avete capito dunque è corso. Ci voleva rispondere se avete un'idea, un perdete in onda? No? Allora continuiamo per 40 punti, Patrizia. Allora, dopo a Sorbonne, ho insegnato le lettere in Parigi, non sui voltani corsi che in 1981, dove ho partecipato allo sviluppo dell'insegnamento di un corso. Natale Rugiani. Natale Luciani. No, un Michaelo. No. Ne mi nato un 40 Natale Lugiani. L'ultimo indizio. Ha scritto parecchi libri scientifici, saggi, raccolte poetiche e tante canzoni di no. E poi c'è di no, vi parla, no? Cittadella d'Ava, non vi parla mica. Amareni, non vi parla mica di no. Sono sicuro che li conoscono le canzoni. No? Ah no. Beh, dite qualcosa? Non perdete- Giacomo Fusina. L'avete trovato, era Giacomo Vusina, bravo. Via della fare due canzoni, di che canzoni sono traconosciute e l'autore si sguassa davanti a l'interprete. Si sa che Movrigna, Mareni, cantano proprio il corso e Giacomo Fusina che ha scritto tante canzoni, più di 200 per tutti questi cantarini corsi, ma Giacomo Fusina di sicuro un intellettuale vine che ha scritto una massa di libri a tempo scientifico, posto che è professore all'università, ma di noi raccolte tante di poesia e per me Giacomo Fusina di uero bueda, uso mondo di poesia e d'altronde quando le si sente una sua canzone c'è bella sicura questa poesia che risorte d'imprima, dunque ha modernizzato la canzone a corsa, la sua scrittura e ecco, gli rendiamo un omaggio e gli vediamo molto, se lo vede, Giacomo, buonasera. 110 punti. Se ti astuti l'avete letta. Parla astuti. E i nostri sapientoni di stasera sono dunque i Sumeroni, ancora 180 punti bravi. Allez, rigali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Allez, stasera ci siamo campati, Volete giocare con noi? È semplice, andate pure nel sito sapientoni.tv. Giocarete per la rete scontri belle squadre come stasera. Potete sciaccamanare due belle squadre. L'astute i Sumeroni, che non sono mica Sumeroni, donc, e l'astute che sono veramente astuti. Ringraziamo il pubblico di noi e a me Sapientoni, a me. Patrizia, Catacella, vedi c'è. Basterà stasera da qui una stundetta l'informazione non ta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.